Amici di Sportisti di Ciao da Salvo Geraci, benvenuti al Santissima Trinità e Geraci Accademia Trapani, 17ª giornata della Girone A di eccellenza siciliana. Punizione per il Geraci, allontanato dall'Accademia, il tiro alto da parte di Bonamaison. Avanti il Geraci, le cross di Pane Bianco, colpo di testa di Guadagnoli. Rimane comunque in proiezione offensiva. Pallone in profondità, Fernandez la piazza. Fernandez gioca praticamente soltanto il Geraci. Guadagnoli. Pallone girato nella zona di Lopizzo. Giovagnoli, spazio per il Geraci. Il piazzato Mancino, Mistretta. Parte Coco verso il secondo palo. Lopizzo aggancia, controlla. Deve tornare indietro. Cross di Scalisi, Mistretta. Si tuffa. Coco sterza male sul destro, per sua fortuna c'è Bonamaison, cross con l'esterno a cercare la testa di Guadagnoli, si avventa Mistretta, non c'è fallo secondo l'arbitro. Giovagnoli, ancora Mistretta. Saul Castiglione, cross dall'altro lato, il servizio per Barraco, Barbagallo recupera subito il Geraci. Pane Bianco, viene chiesto il tiro, ci prova, pallone alto. Iannazzo qui. Il passaggio di Saul Castiglione, Anteri entra in area, Anteri primo palo, contatto con Obonda, calcio di rigore per l'Accademia Trapani. Parte Secum, Barbagallo la para e la trattiene. Barbagallo para il rigore all'espertissimo Najim Secum, si rimane sullo 0-0. Parricone, lancio lungo, troppo per Saul Castiglione. Ancora Secum, finta di movimento di Fernandez. Bonamaison, ancora Fernandez. Entra in area, cross dentro, secondo palo, il gol di Giovagnoli che sblocca il match. Il Geraci passa in vantaggio alla fine del primo tempo con Nicolas Giovagnoli, 1-0. Punizione Accademia Campanella, giro. Occhio alla Geraci sempre, Giovagnoli, tiro raso a terra. Occhio qui al passaggio per Scalisi, passaggio per Fernandez che stava per arrivare. Giovagnoli, posizione regolare, Bonamaison, Mistretta, ancora Bonamaison dentro, spazza Iannazzo. Parte Secum, anche in questo caso, oltre la traversa. Fernandez, palo, pallone libero, Guadagnoli, super Mistretta. Occasionissima per il Geraci. Fernandez calcia, tiro respinto da Marrone. La rimessa per il Geraci. Fernandez la mantiene con la suola, poi la prende Secum. York attaccato, il pallone arriva a Scalisi, la piazza a giro. In mezzo all'area, doppio colpo di testa di Campanella. Albanese, finta, avanza l'ex Calcarelli, Giovagnoli, finta, Mancino, alto. Perricone, deviazione, il pallone scorre. Perricone, il secondo consecutivo, si riscatta direttamente su calcio di punizione. L'Accademia Trapani pareggia 1-1. Giovagnoli, Bonamaison stava dando al servizio morbido, poi torna indietro da Pane Bianco, lo effettua lui, Fernandez col petto, insiste! Fernandez! Un grandissimo gol del Geraci! Controllo e tiro subito, 2-1! Qualità! La batte Albanese, fa scorrere verso Ferruzza, che scatta, mantiene il pallone in campo Fernandez con la deviazione, ma è finita qui, è ufficiale il 2-1 del Geraci sull'Accademia Trapani, partita soffertissima